Questo programma è offerto da Micra. Benvenuti a Economai FVG, la trasmissione di Telefriuli dedicata ai temi, agli approfondimenti sull'economia, la mia, la nostra economia, l'economia delle persone, delle famiglie, delle imprese del Friuli Venezia Giulia. Continuiamo il nostro viaggio nella economia della crisi. Cerchiamo oggi di vedere che cosa è successo nei distretti industriali, come i distretti o le filiere industriali della nostra regione, del nostro territorio, hanno reagito alla crisi derivante dal Covid. Lo facciamo con due ospiti, il direttore per il nord-est di Intesa San Paolo, Renzo Simonato, che è collegato con noi. Buonasera, benvenuto. Buonasera. Ricordiamo che Intesa San Paolo ha da sempre una grande attenzione non solo al territorio, ma all'interno del territorio, proprio ai distretti industriali, e dedica ogni 3 mesi un'analisi estremamente accurata su ciò che avviene nei distretti. E poi con noi c'è il direttore del Messaggero Veneto e del Piccolo, Omar Monestier. Direttore, grazie per aver accettato il nostro invito. Grazie a voi. Con loro cercheremo di capire come hanno vissuto la crisi, i distretti, come hanno reagito da 4 punti di vista. Cercheremo di fare prima di tutto un'analisi, poi cercheremo di capire se e come sono cambiati i rapporti dei distretti con il territorio, se, terzo punto, e come sono cambiati i rapporti dei leader di filiera nei riguardi del territorio e delle aziende del territorio, e poi la parte forse più interessante, come le aziende, i distretti, le filiere si stanno attrezzando per rilanciarsi, per superare la fase della crisi. Bene, partiamo allora dall'analisi e lo facciamo con Anna Maria Moressa, che è un economista referente per il Triveneto della Direzione Studi e Ricerche proprio di Intesa San Paolo. Vediamo l'analisi. Dottoressa Moressa, quanto pesano i distretti del Friuli Venezia Giulia sull'intero comparto industriale regionale? Prima di rispondere a questa domanda faccio una brevissima introduzione su che cosa è successo al commercio internazionale in questo 2020. Nel 2020 il commercio internazionale ha perso circa 10 punti dei flussi, anche se ci sono buone previsioni di ripresa nel quarto trimestre, soprattutto che vengono dai paesi emergenti e dall'Asia. In questo contesto il Friuli, che ha un'altissima propensione all'export, 44% rispetto a un circa 30% medio italiano, ha avuto degli impatti importanti nel secondo trimestre e poi si è ripreso nel terzo trimestre, tanto che le nostre stime sul PIL regionale sono migliori per il Friuli, proprio perché il Friuli ha avuto una reazione del settore manifatturiero importante dall'estate in poi, e perché ci sono state delle buonissime esportazioni nel settore della cantieristica, dell'aerospazio e dell'elettronica. E veniamo ai nostri distretti. Noi ci occupiamo in realtà di 6 distretti che si sviluppano prevalentemente nel settore dell'agroalimentare e del settore casa. Questi distretti, che hanno avuto un crollo importante nel secondo trimestre, hanno toccato un meno 32%, nel terzo trimestre in realtà hanno avuto un rimbalzo migliore anche rispetto all'economia e al manifatturiero dell'1,7%, meno 1,7% solo di perdita nel terzo trimestre 2020 rispetto al 2019. Hanno dimostrato quindi una grande reattività.
Certamente, questo è un aspetto distintivo dei distretti del Friuli Venezia Giulia, in particolare trainante è stato proprio il distretto del Legno Arredo di Pordenone, che addirittura nel terzo trimestre è entrato in territorio positivo con un più 7,8%, recuperando molto in alcuni mercati principali di sbocco come Francia e Germania, ma anche Polonia e Russia. L'altro distretto invece del mobile ha avuto solo un recupero parziale. Per quanto riguarda invece il terzo distretto del sistema a casa, gli elettrodomestici, ha avuto un incremento ed è entrato in territorio positivo. Il comparto agroalimentare ha tenuto meglio sia a livello di mercato interno sia anche a livello di esportazioni, e così il prosciutto di San Daniele ha avuto un ottimo risultato, ha fatto un più 6,9%, e così pure anche i vini del Friuli, che comunque hanno recuperato le perdite che avevano registrato nel secondo trimestre. Che scenario si presenta davanti ai nostri distretti per il 2021? Per questi distretti il 2021 dipenderà molto ovviamente anche dall'andamento pandemico e dalla velocità con cui procederanno le vaccinazioni. Noi ci aspettiamo una stabilizzazione nel terzo trimestre del 2021. L'agroalimentare rimane un settore molto reattivo e molto resiliente, anche perché quando si fermano alcuni canali di distribuzione come l'Oreca, subentrano altri canali come la GDO, perché subentra un maggior consumo domestico. Questo è successo un po' per il caffè di Trieste e succede anche per il prosciutto di San Daniele, che comunque sono distretti che hanno anche un forte... Per quanto riguarda il mobile, sono buone aspettative. Distretti industriali quindi estremamente resilienti, capaci di piegarsi, di superare la crisi, di rilanciarsi alla prima opportunità. Simonato, l'analisi del suo centro studi è assolutamente puntuale. Ci sono ulteriori aggiornamenti proprio delle ultime ore? Beh sì, per il quarto trimestre, allora noi intanto monitoriamo 6 distretti, no? Di cui l'80% sono nel sistema casa e l'altro 20% che riguarda soprattutto le esportazioni, no? Nel sistema agroalimentare. Diciamo che nel quarto trimestre ha continuato questo trend di recupero, soprattutto per merito del mobile di Pordenone, mobile arredo di Pordenone, che ha fatto registrare un significativo aumento, tant'è vero che ha chiuso il trimestre sopra i dati dello scorso anno, quindi dello stesso periodo dello scorso anno. Quindi diciamo c'è stata questa prosecuzione della ripresa, chiaramente aiutata dalle esportazioni, tant'è vero che noi monitoriamo molto le esportazioni in una regione come la nostra che ha il 40% di propensione all'esportazione. È molto importante questo fattore, no? E anche aiuta la crescita. Direttore, ma secondo lei i distretti sono stati più reattivi del comparto industriale manifatturiero della nostra regione nel suo complesso? Io credo di no. In questo modo. Vediamo, rispondete entrambi, prego. No, pensavo la domanda fosse per me, ma risponde... Sono curioso di vedere, magari lui dice di sì e quindi sentiamo. si inanella già una discussione. Allora, Simonato, vi chiamerò... Allora, prego. Allora, se la domanda era rivolta a me, diciamo così, allora io direi che chiaramente dipende, nella fase della pandemia, chiaramente dipende dalla categoria economica, no? Le categorie merceologiche sono state impattate in maniera diversa a seconda delle varie categorie, cioè quello che noi vediamo nel comparto agroalimentare, magari che normalmente con la GDO vendono di più, magari hanno avuto dei minus nel comparto dell'oreca, quindi della ristorazione. Al tempo stesso ci sono le aziende manifatturiere, soprattutto le aziende metalmeccaniche, che in questo momento lavorano, mentre nel primo lockdown non hanno lavorato, mentre oggi lavorano, hanno chiaramente un impatto minore. Quindi io non distinguerei se è andata meglio la parte distrettuale rispetto alla parte non distrettuale, ma proprio sulle categorie economiche.
Beh, mi conforta perché avrei risposto più o meno nella stessa maniera, non volendogli portare via il lavoro naturalmente, però è chiaro che i codici Ateco hanno avuto un effetto importante sull'andamento dei mercati e poi c'è anche da dire che psicologicamente i consumatori si sono stabilizzati. All'inizio, nella prima fase, c'era semplicemente paura e blocco totale verso ogni tipo di investimento anche minimo. Poi quando si è capito che la crisi sarebbe stata molto più lunga, i consumatori hanno cominciato ad avere delle priorità. Hanno abbandonato per esempio parzialmente, che ne so, il mercato dell'auto, non ritenendola, essendo tutti chiusi in casa, una loro priorità. Hanno riscoperto la necessità di sistemare la casa e gli impianti della casa e questo ha avuto appunto, come dicevate voi, degli effetti importanti anche sul mercato sia del legno ma anche per esempio dell'edilizia, che qui non è rilevata ma insomma è comunque un altro settore fortemente toccato dai cambiamenti di questi mesi. Sono due osservatori assolutamente privilegiati, quello di un direttore di un giornale e quello di un direttore di una banca. E però con una differenza sostanziale, che lui ha i soldi in quanto erogatore. E notoriamente il nostro non è un mondo che naviga nell'oro. Erogatore di prestazioni, noi invece ahimè bussiamo allo sportello di Banca Intesa. Però lei parlava di consumi, dei consumatori. Direttore Simonato, così è chiara la domanda. Direttore Simonato, ma le aziende dei nostri distretti in questa fase hanno investito, si sono attrezzate per cogliere le opportunità della ripartenza? Beh, allora, diciamo che fare l'imprenditore in questa fase è stato veramente molto difficile, no? Perché al di là dell'inizio, nel momento diciamo, del primo lockdown e anche oggi, per certi settori è molto importante avere la liquidità per non interrompere la catena dei pagamenti, quindi è molto importante attrezzarsi sulla liquidità. Quindi c'è un oggi, o per alcune aziende un ieri, un oggi perché bisogna recuperare i clienti, vuoi sul mercato interno, vuoi sul mercato perché i consumi, come ricordava il direttore, hanno rallentato, e poi vuoi anche per recuperare dei clienti esteri, molte volte senza neanche andarli a visitare, perché non si possono andare a visitare, quindi molte volte si fanno, sfruttando la tecnologia, le offerte a distanza, ma poi si mettono anche in produzione, poi si testano i macchinari a distanza, quindi veramente c'è stata un'evoluzione anche nel modo di fare business, quindi veramente secondo me è stato un momento difficile. Oggi, sì, diciamo l'oggi e il domani, riguarda il fatto che siamo di fronte a una trasformazione diciamo di trend, di macro trend che è l'ESG, che è la digitalizzazione e che sono anche degli effetti che derivano dalla stessa pandemia, no? Questo maggior ricorso alla digitalizzazione, questa differenziazione anche di canali distributivi per alcuni settori, quindi veramente gli imprenditori devono in questo momento pensare molto e investire molto poi per trovare la soluzione giusta. Direttore Monestieri, Sì, abbiamo assistito dal mio punto di vista a una polarizzazione ulteriore di un meccanismo che era già molto evidente anche prima della pandemia. Tutte le aziende in grado di evolversi, soprattutto in campo digitale, ne hanno beneficiato, oppure quelle che in questa fase hanno colto il momento per fare quello step che mancava loro per entrare con più forza in processi di digitalizzazione, che non è solo l'e-commerce naturalmente, ma è tutto quello che ha a che fare con i processi all'interno dell'azienda. Invece c'è, ahimè, purtroppo, e chiudo, in una parte del Friuli c'è stata una resistenza da parte di alcune aziende più tradizionali che hanno pensato, vabbè, l'onda passerà, il punto è che non passa e se non si prendono alcune decisioni importanti sui processi appunto di modernizzazione all'interno dei processi produttivi dell'azienda si finisce fuori mercato. Questa è la fotografia che mi sento di poter condividere. Soprattutto perché digitalizzazione non significa né mettere il computer nell'ufficio amministrazione né dotare i propri dipendenti di computer per lo smart working. Penso che sia una rivoluzione culturale tout court, a 360 gradi, che deve investire tutta l'azienda. Dal suo osservatorio, Simonato, l'imprenditoria dei distretti friulani in questo momento si sta approcciando si sta attrezzando per questa rivoluzione culturale, anche alla luce delle opportunità che si possono presentare sul mercato?
Guardi, allora noi facciamo delle analisi basandoci su delle interviste ai nostri gestori proprio su questi termini. Chi si sta approcciando di più a questi cambiamenti sono le aziende di dimensioni più importanti, no? Le micro aziende o le aziende più piccole non sono ancora, ne stanno parlando ma non sono ancora, diciamo, avanzate su questo tipo di riflessioni. Quindi sicuramente le stanno affrontando, però mi permetta anche di dire che secondo me c'è anche un'evoluzione nell'utilizzo dei dati, cioè sempre di più questa tecnologia digitale raccoglierà dati, per esempio con Internet delle cose, no? Quindi raccoglierà dati che dovranno essere interpretati, potranno essere dati che aiutano nella produzione, nel servizio o perché no, anche magari nel trovare nuovi servizi o nuovi prodotti. Quindi veramente c'è un'evoluzione così veloce che vale la pena di affrontarla da subito, a mio parere. Lei percepisce, direttore Monaster, questo cambiamento, questo approccio positivo, come lo ha descritto Simonato? Una parte delle aziende, dicevamo, sta cominciando a muoversi, una parte rimane ferma, ma soprattutto vedo che c'è una latitanza ancora più forte di quanto non fosse prima della pandemia del decisore politico. Non che prima contasse molto nelle scelte aziendali, ma diciamo che almeno a livello di enunciazioni e di proclami qualcosa c'era da parte della politica. Invece tutte le energie si sono incanalate soltanto, giustamente, dell'allarme e della pandemia, insomma della situazione sanitaria, e alcuni punti di forza che dovrebbero arrivare da chi amministra sono completamente mancati. Quindi o ci sono le associazioni, penso per esempio alle Confindustria, all'Associazione Artigiani, a Confcommercio, insomma tutte le altre organizzazioni, oppure molto spesso le aziende sono in una fase di stallo e anche un po' di panico. Questo è l'altro elemento che trovo molto preoccupante. Simonato, abbiamo parlato di innovazione digitale. Dal suo punto di vista, le aziende dei nostri distretti hanno colto l'opportunità di questo momento per introdurre anche una forte innovazione di prodotto? Ma allora, secondo me, prima ancora di un'innovazione di prodotto, molte aziende devono pensare a un'innovazione di canali distributivi e probabilmente anche di modelli di business per certi versi. Quindi veramente sono tante le innovazioni che vanno diciamo, perseguite in questo momento. Sicuramente, guardi, per come le vedo io quando le visito, quando parlo con gli imprenditori, ci sono imprenditori che sono molto avanti. Se posso agganciare il suo ragionamento al discorso delle filiere dei distretti, io credo che il capodistretto, che è quindi un'azienda un po' più ampia che questi temi li tratta e li sta già trattando, ha la responsabilità, a mio parere, di portarsi dietro e di aiutare in questo processo evolutivo anche i suoi fornitori strategici, quei fornitori più importanti che poi fanno anche il suo successo. Dico la mia e vale anche come domanda per Monaster. Secondo me uno dei fattori di successo del distretto del mobile e della casa di Pordenone è stata proprio la capacità di rispondere con nuovi prodotti a una domanda cambiata del mercato. Cosa ne pensa, direttore? Diciamo che quel distretto lì ha una grande capacità di essere veloce e di arrivare sul mercato con grandi produzioni in tempi abbastanza brevi, e quindi si è trovato nel momento giusto, cioè grande richiesta, con una capacità produttiva molto importante, e questo è stato, credo, il perno principale. Rispetto ai nuovi prodotti offerti dal mercato, dalle aziende in questa fase di difficoltà, mi pare di aver visto più ottimizzazioni e novità per gli aspetti di filiera e di distribuzione che non di innovazione di prodotto, salvo la parte dell'IT che invece è corsa moltissimo. Proprio su questo punto, come sono cambiati i rapporti all'interno delle filiere e soprattutto fra le filiere, le aziende delle filiere dei distretti e il territorio, dedicheremo la seconda parte della nostra riflessione. Pochi secondi per la pubblicità e rimanete su Telefriuli. Pandemia, crisi economica da Covid e distretti industriali. Nel nostro primo pezzo di ragionamento abbiamo visto che i distretti, le filiere del nostro territorio hanno dimostrato sicuramente una buona capacità di reazione per superare questa fase. Cerchiamo ora di capire se e come sono cambiati i rapporti fra le aziende, i distretti e il territorio nel quale operano. Vediamo l'intervista a Carlo Piemonte, che è il direttore del cluster Casa Legno Arredo.
Piemonte, il Covid, la pandemia, come hanno impattato nelle relazioni fra le aziende del distretto e nelle relazioni fra le aziende del distretto e il territorio? Ma sicuramente quello che abbiamo notato in questo anno è che c'è stata una grande voglia di dialogare tra imprese, perché si è capito che mai come adesso le informazioni che ogni singolo era in grado di reperire erano troppo poche, siano esse informazioni di mercato, di fornitori, di materia prima. La necessità del dialogo è diventata obbligatoria, quindi sono cambiate. È chiaro che il distretto stesso è cambiato rispetto a 10 anni fa. Il distretto è il punto di partenza, non il punto di arrivo delle informazioni e della filiera. E nel distretto della sede di Manzano o di Brugnera del mobile. O se guardiamo al settore del legno montano come un grande distretto, diciamo, produttivo, il dialogo è diventato quanto mai necessario. Senta, la vicinanza fisica fra le aziende, la rete legata al territorio, sono ancora così importanti fino come erano qualche anno fa? O il Covid ha cambiato il vantaggio competitivo che la vicinanza fisica aveva garantito? L'ho cambiato potenziandolo, perché abbiamo avuto un periodo in cui, avendo fornitori molto lontani, col blocco dei traffici, con la difficoltà di frontiera, tutto si era complicato. E quanto mai è diventato essenziale riuscire ad avere dei sistemi produttivi, diciamo degli ecosistemi produttivi, in grado di fornire un po' tutte le risposte. Non ci si pensa, ma per fare una sedia, magari i tappini che sono sotto le gambe ti devono arrivare da un paese lontano. Se si blocca, non si finisce la sedia. Idem dicasi per il mobile. Ecco allora che le filiere locali, intese non chiuse in loro stesse, ma le filiere di produzione, che sono parte di competenza, conoscenza, tecnologia e innovazione, diventano fondamentali. E noi come cluster lavoriamo chiaramente per lo sviluppo di queste. Simonato, in maniera quasi brutale, si può ancora parlare di distretto? Ormai il distretto si è evoluto fino a diventare una vera e propria filiera solo in parte legata al territorio, e il Covid quanto ha accelerato questo processo? Io credo che si possa parlare ancora di distretto. Poi all'interno del distretto ci sono delle filiere, perché in realtà il distretto nasce molto lontano. Noi ne abbiamo pochi in Friuli, se paragonati poi a quelli del Veneto, che sono molti di più e sono magari anche di dimensioni più elevate. Secondo me il distretto c'è. All'interno di questo ci sono delle aziende che magari i champion, i cosiddetti champion, che poi esportano, vendono, che si avvalgono della fornitura di vari fornitori, no? E che magari sono condivisi, si sviluppano delle filiere per cui i fornitori diventano più specializzati o interdipendenti dall'azienda principale. In questa fase si può pensare anche che il distretto si allarghi e magari diventi un po' più lontano, con una filiera che arriva in un'altra regione o in un altro territorio. Chiaro che dalle indagini che noi facciamo, i distretti nostri del Friuli Venezia Giulia sono tra quelli che sono più con forniture più vicine. Quindi secondo me si può parlare ancora di distretto, e per certi versi anche magari copiandosi, magari cercando di passarsi anche dei dipendenti da una parte all'altra, poi le aziende migliorano magari anche dei prodotti. Quindi il distretto è studiato poi anche all'estero come un fenomeno, e quindi secondo me si può parlare ancora di distretto. Però all'interno del distretto ci sono delle categorie ben specifiche, che sono quelle che poi sono le filiere, che dipendono da una sola azienda, che poi ha in filiera un sacco di aziende. Questo è un po' il concetto. Sì, l'unico problema che abbiamo è che forse i nostri distretti sono ancora molto piccoli. C'è già stato un passo avanti notevole un tempo, ma mica tanti anni fa avremmo mai detto che Manzano poteva dialogare addirittura con Zoppola o paesi così lontani, addirittura in un'altra provincia. Ora invece anche i friulani capiscono che, visti dalla Luna, siamo la punta di un ago, e quindi forse è bene che cerchiamo di lavorare insieme. E l'altro aspetto che mi sembra interessante... La interrompo su questo punto, sì, prego. Perché Piemonte ha usato un'espressione secondo me molto bella. Il Covid ha reso il dialogo obbligatorio. Sì, questo è vero, e forse anche c'è da aggiungere che quei tappini di cui lui parlava, da mettere sotto la gamba della sedia, si potrebbero tornare a produrre qua,
perché non è mica detto che bisogna sempre fare migliaia di chilometri per questo tipo di produzioni che storicamente pure qui erano presenti e poi per varie ragioni oggi non lo sono più. Diciamo che in questo momento i distretti sono anche una catena di protezione delle nostre aziende, molto più di quanto non lo siano state nel passato. Ma sono anche, lei ha usato catena di protezione, io vorrei focalizzarmi su rete di protezione, nel senso che la collaborazione fra le aziende in passato è stato veramente un fattore che ha consentito a tante aziende di ammortizzare i cicli del mercato. Questa catena di protezione, questa rete sarà, come dire, un valore aggiunto per queste aziende, per questi distretti, per cavalcare le transizioni che si profilano all'orizzonte. Penso soprattutto a quella green, a quella della sostenibilità. Simonato, il suo osservatorio cosa ci suggerisce? Dal mio punto di osservazione sì, io sono molto d'accordo con quello che diceva il direttore Monestier. Secondo me è proprio così, i distretti sono anche delle reti di protezione e poi ci sono distretti che non possono allungarsi troppo, no? Pensiamo al distretto della Fincantieri, della cantieristica per esempio, no? Che oggi qui non monitoriamo, ma è un distretto importante per la nostra regione. Quindi sono molto d'accordo e in una evoluzione green diciamo che noi possiamo essere, proprio per questa flessibilità che c'è all'interno della nostra struttura produttiva economica, secondo me noi possiamo essere avvantaggiati rispetto ad altre nazioni che hanno una struttura un po' più rigida. Quindi sì, credo di sì personalmente. La vede questa flessibilità, Monestier? Mi stavo appunto interrogando su come rispondere a questa osservazione. Sì e no, diciamo che c'è ancora un processo di evoluzione delle aziende largamente poi nate su base familiare che rendono a volte difficile collaborare col prossimo, cioè con quello che sta a 100 metri e rendono invece più agevole lavorare con chi sta a 100 chilometri. Credo che in quest'ultimo periodo, anche grazie purtroppo per necessità dovute alla pandemia, ma anche grazie, invece questo sì, grazie al ruolo che i distretti hanno avuto, questo tipo di diffidenza storica, vorrei dire ancestrale, stia un po' cominciando a scemare. Però l'abbiamo visto, e non è oggetto di questa conversazione, ma l'abbiamo visto con le aziende del vino, che pur di non fondersi fra di loro vanno a cercare un compratore grande che se le mangia e che sta da un'altra parte d'Italia. Forse questo col distretto del mobile, del legno, si può evitare. Io ho sempre sostenuto che piccolo sì, è bello, se però c'è un grande che ti protegge o se sei così piccolo, bravo e intelligente da metterti in rete con altri piccoli per superare una serie di diseconomie che proprio la limitata dimensione impone. La limitata dimensione delle nostre aziende, Simonato, quanto pesa? Che può fare una grande banca per essere vicino proprio a queste piccole aziende? Sì, lo so, ma per superare, si rischia di perdere il treno, questa è la verità. Beh, allora, mi fanno questa domanda spesso anche in Veneto, perché anche in Veneto le aziende sono di dimensioni non elevate. Io credo che ci sia una dimensione giusta per ogni business, cioè ci sono dei business di nicchia dove i nostri produttori sono dei leader senza necessità di avere dimensioni elevatissime. Però capisco la riflessione che stiamo facendo in questo momento in Friuli e quindi è chiaro che l'aggregazione può essere un elemento di sviluppo futuro. Qui bisogna passare, secondo me, per primo attraverso una managerializzazione delle aziende. Quindi noi, per esempio, quello che stiamo facendo come banca, stiamo cercando di portare molte aziende al processo elite, no? Per aiutarle a managerializzarsi, a capire come devono strutturarsi, non necessariamente per andare in borsa. Poi può essere uno sbocco anche la borsa, ma anche per aiutarle a capire, per esempio, di come lavorare con l'estero oppure come strutturarsi per acquisire dei finanziamenti che non siano necessariamente bancari. Noi sappiamo che in Italia ci sono delle aziende che sono bancocentriche e ci sono anche altri strumenti che possono, però sono adatti chiaramente a certi tipi di investimenti, a certi tipi come i basket bond, per esempio, e quindi ci sono anche altre soluzioni che possono essere studiate attraverso però una crescita
Poi è chiaro che ci sono diciamo, forti attenzioni magari da parte o di acquirenti, no? di aziende altrettanto più grandi da altre regioni o da altre, o anche magari in Friuli Venezia Giulia, però anche il passaggio può essere tramite dei fondi oppure tramite l'uscita in borsa. Quindi le strade per aggregarsi, per uscire da una dimensione più piccola ci sono. Aggiungerei nella riflessione anche il passaggio generazionale, che è una delle cose che in questo momento potrebbe essere preso anche in esame, più che un passaggio nazionale, un accompagnamento alle nuove generazioni. Quindi veramente ci sono temi da affrontare, forse probabilmente in un colloquio di un'altra ora. Specifico, sì. C'è però un paradosso che soprattutto anche qui in Friuli, soprattutto le piccole e medie imprese stanno vivendo. Le banche scoppiano di liquidità e le piccole imprese continuano a soffrire di liquidità. Come si supera questo paradosso? Conosco già la risposta che darebbe Monestier, ma glielo chiediamo dopo. Prego. Va bene, va bene. Allora, diciamo questo, che noi l'anno scorso subito siamo partiti a febbraio, quando c'è stata all'inizio della pandemia, con la messa a disposizione di liquidità, prima ancora delle misure del governo, di garanzia del governo. Abbiamo fatto dei finanziamenti a 18 mesi meno un giorno, abbiamo dato la possibilità di utilizzare le linee di smobilizzo di portafoglio, quindi le linee commerciali per utilizzi diretti, questo per diciamo, non fare in modo che si interrompessero i pagamenti. Dopo sono venute le linee diciamo, del governo che danno le garanzie, quindi fino a 30.000 euro con la garanzia al 100%, oltre con la garanzia al 90% o all'80%, quindi anche lì siamo intervenuti. Quindi l'anno scorso è stato un momento nel quale abbiamo dato tanta liquidità al sistema. Solo per darle una cifra, lo scorso anno noi abbiamo aumentato a famiglie e imprese l'erogazione a medio e lungo termine del 65%, quindi vuol dire che insomma sul territorio ci siamo stati. Oggi, proprio per il fatto che ci sono ancora delle categorie merceologiche che sono chiuse, no? Perché lo sappiamo in questa fase, è chiaro che soffrono. E poi non solo, non per tutte le categorie c'è un recupero nel 2021 immediato, non ci sarà un recupero di quello che hanno perso nel 2020. Quindi noi abbiamo pensato di fare una cosa che si chiama Motor Italia, l'abbiamo lanciata penso 2 settimane fa o 1 settimana fa, che sostanzialmente si basa su cinque pilastri. Il primo, il più importante, iniziale, è quello dell'allungamento delle scadenze. Quindi noi abbiamo dato dei finanziamenti, quindi la liquidità. Hanno 6 anni. Scusi. Dicevo, quindi il tema della liquidità. Sì, esattamente, il tema della liquidità, ma in questo momento diventa importante per noi incontrarsi con le aziende che hanno chiesto le moratorie cercando di allungare il più possibile, anche fino a 15 anni, i finanziamenti che avevamo dato magari l'anno scorso, oppure dare nuova liquidità. Monestier, questo è il ruolo della banca. Il territorio, secondo lei, è attrezzato per supportare le piccole e medie imprese all'interno dei distretti per cogliere queste sfide? Penso ai centri di ricerca, alle università. Lei già sorride. No, sorrido perché è un ragionamento molto lungo, cerco di essere molto breve. Devo dire che per la prima volta dopo tanti anni mi è capitato in una situazione di così grande difficoltà di non ricevere lamentele rispetto alle condizioni poste o alla disponibilità del sistema bancario in generale nei confronti delle imprese. Cioè mi è capitato anche durante la crisi del 2008 di ricevere lettere di imprenditori che si sentivano letteralmente aggrediti dal credito bancario. Invece in questo caso ho avuto la sensazione che chi aveva bisogno abbia trovato comunque una risposta, soprattutto parlo in questo caso dei grandi gruppi. Quindi forse per una volta le banche si sono dimostrate molto più vicine, più di quello che noi ci aspettavamo. Il problema è che c'è una quantità di denaro che le banche vorrebbero impiegare e che le imprese non vogliono utilizzare perché non hanno una certezza sul loro futuro, e questo è in questo momento, come sa benissimo questa Simonato, sarà il problema la parola principale. chiave del nostro ragionamento, l'incertezza. Ma il versante finanziario abbiamo visto che cosa è successo. Versante consulenza, sostegno al piccolo imprenditore per il salto di qualità, per cogliere le opportunità delle transizioni che lo stanno sfidando. Le banche vanno nelle aziende e spiegano il processo di crescita attraverso manager esterni, ma molto spesso si trovano davanti il titolare, il fondatore
o il gruppo di fondatori che non ne vogliono sapere. È una questione affatto di competenza, una questione molto largamente culturale. Faccio un passo indietro rispetto a una cosa che abbiamo detto prima, rispetto alla necessità delle nostre aziende di crescere. Questo è un discorso che ci facciamo da tantissimi anni, Simonato, da tanti anni, in Veneto e anche in Friuli Venezia Giulia, ma non solo. Il punto è che gli imprenditori non lo vogliono fare, e credo che questo lo dobbiamo considerare anche come un elemento della nostra forza, perché è un sistema fatto di tanti piccoli pezzi che si muovono insieme, e questo li ha resi anche negli anni di crisi profondi più malleabili. Non è un sistema che si spacca tutto in un punto, perché non c'è un grande colosso e c'è solo quello che produce, ma sono tanti piccoli pezzettini che appunto dimostrano, essendo piccoli ed essendo mobili, di sopravvivere meglio. Quindi credo anch'io che dobbiamo lavorare su questi due punti. Uno è diminuire l'eccesso di dipendenza dalle banche per quanto riguarda la disponibilità economica, è un dato importante e ha fatto bene a sottolinearlo. L'altro appunto, che mi pare ancora più difficile, che è quello di inserire i manager. Io non so come farete, ma credo che quella sarà la strada per cercare di salvarne tante, quelle che poi, e anche questo è un tema citato, hanno impellente il bisogno di un ricambio generazionale, perché c'è da passare il testimone. Io credo che un terzo elemento possa essere quello del ruolo che può svolgere il capo filiera. Ne parleremo fra pochissimi istanti, la pubblicità, e rimanete su Telefriuli. Distretti industriali, gli effetti della crisi indotta dal Covid, dalla pandemia. Abbiamo tentato di fare un'analisi dei 6 distretti del Friuli Venezia Giulia, abbiamo cercato di vedere qual è il ruolo fra le aziende dei distretti e il territorio. C'è un elemento centrale che è il ruolo che può svolgere il capofiliera, l'azienda leader del distretto. Abbiamo sentito l'amministratore delegato della Caligaris, Stefano Uliana. Ascoltiamolo. Dottor Uliana, come è cambiato il ruolo dell'azienda leader all'interno del distretto industriale della Sedia? In realtà quello che un'azienda come la nostra, quindi per dimensione, un po' per la capacità comunque da anni di lavorare, presidiare i vari mercati direttamente dai mercati, ha fatto sì che tutti i programmi strategici che erano in corso pre-pandemia hanno proseguito durante gli ultimi 12 mesi, che sono stati comunque difficili, e quindi questo ha permesso comunque di continuare nei nostri programmi di sviluppo e quindi di mantenere questa posizione un po' di leader. In questo processo di sviluppo il Covid ha determinato dei cambiamenti nei vostri rapporti con i fornitori del distretto, della filiera? Sicuramente sì, noi non compriamo quasi niente in Asia, quindi in realtà comunque il nostro footprint produttivo è legato al territorio e si espande fino ai paesi confinanti dell'Est Europa. Diciamo che la pandemia ci ha fatto così rivedere un po' questo footprint produttivo e riportare qui nel distretto alcune attività che prima facevamo in questi paesi confinanti. Abbiamo riportato qui in zona di diverse attività. Senta, il Covid cosa ha cambiato nel distretto della Sedia? Per esempio per quanto riguarda la spinta all'internazionalizzazione, all'innovazione di prodotto, alla modificazione profonda del modello produttivo o dei prodotti realizzati dalle aziende? Intanto dobbiamo dividere un po' il mondo dell'arredo nei diversi canali. Per quanto riguarda il mondo della casa, è stato abbastanza resiliente la pandemia, però comunque ha forzato un po' le aziende a rivedere alcune categorie di prodotti. Sto pensando all'home office, credo che la proliferazione di nuovi prodotti su quella categoria di prodotto non ha precedenti, quindi diciamo molte aziende, incluso la nostra, si sono così dedicate allo sviluppo di questo tipo di prodotti. Quindi sì, un impatto sul prodotto sicuramente l'ha avuto. Quali vantaggi ha portato alle aziende l'essere inserite in una rete che sia di distretto, di filiera o di cluster per reagire a questo cambiamento di domanda del mercato? È stato importantissimo il ruolo del cluster qui del Friuli Venezia Giulia,
Credo che Piemonte e Di Fonzo stiano facendo un ottimo lavoro dal mettere insieme tutte queste aziende nel condividere esperienze, riflessioni, problemi e soprattutto discutere insieme che come affrontare alcuni dei temi importanti per quanto riguarda il nostro settore. Far parte di questo gruppo credo che sia un elemento che dà forza alle aziende e dà forza anche al distretto. Simonato, il capofiliera che riesce a gestire quasi la nuova geografia del distretto industriale, condivide questa lettura? Sì, la condivido. Devo dire che sono d'accordo col fatto che il cluster Arredo stia facendo un ottimo lavoro di connessione e devo dire che noi collaboriamo con loro, non siamo soci, ma collaboriamo con loro perché abbiamo fatto un protocollo per il quale stiamo sviluppando proprio il progetto di filiera. Quindi c'è il capofiliera, anche finanziariamente può essere sviluppato questo ragionamento. C'è il capofiliera che sostanzialmente normalmente paga le forniture dei fornitori. Tecnicamente questa cosa si fa molto facilmente con un factoring, per cui il fornitore accede al credito con un factoring e quindi trasferisce il rischio sul capofiliera. Questa è una cosa che avviene dagli anni 90 e funziona. A questo si possono aggiungere ulteriori riflessioni, perché finanziare per esempio un rinnovamento di impianti del fornitore, quando magari il fornitore ha un unico cliente, oppure è sottocapitalizzato, però è un fornitore strategico per il fornitore, per il cliente principale, allora noi abbiamo studiato un processo che si chiama progetto filiera, per cui il fornitore, il capofiliera ci dà delle dichiarazioni, ci dichiara quanto per lui è importante questo fornitore, quanto è puntuale, quant'è la qualità, e sulla scorta di queste informazioni noi miglioriamo il rating del cliente, il rating qualitativo del cliente fornitore. In questo modo l'accesso al credito è più facilitato, anche a condizioni migliori, solo per il fatto che è inserito in una filiera, senza per questo che il champion ci debba rilasciare una fiduziaria. Non è così, non ci rilascia garanzie, ci dà le informazioni, diciamo, produttive a cui noi tecnicamente non abbiamo accesso come banca. Bonestè, forse i capifiliera, le aziende leader di distretto nella nostra regione sono poche. Sì, questo è vero, sono poche ma sono molto buone. E non è una battuta, non me la voglio cavare così, nel senso che averne tante e strozzano i loro subfornitori, ecco, questo è uno scenario che ci fa paura, ci fa orrore, che non aiuta. Da noi sono magari un po' meno, ma sono dei player di grande qualità. Mi ha colpito, guardate, una sola cosa di tutto quello che ha detto il nostro ospite, che Caligaris, che è un gruppo così grande, sta parlando bene, e lo ha detto, ha fatto lui i nomi, dei direttori dei cluster. Ora, questa cosa non è così usuale. Di solito le aziende dicono, ah beh, questi cluster a cosa servono? Sono degli affari che non sappiamo bene qual è il loro ruolo. Ecco, spesso io vado ai convegni e mi sento dire questa cosa. Invece qui si è fotografata una prova di successo, e in un momento come questo sapere che una parte del nostro sistema funziona e si dice soddisfatto del servizio che riceve, insomma, mi pare una cosa assolutamente rilevante, e quindi la sottolineo anche se non era. Invece a me quello che ha colpito nel ragionamento di Uliana è il ruolo del capofiliera nella diffusione di una cultura di distretto più flessibile, più legata al territorio, più pronta a cogliere le sfide del mercato o dei mercati, anche quelli lontani. Simonato, dimentichi per un attimo di essere uomo di banca, faccia un tentativo di analisi, ci dia la sua analisi su questo ruolo del capofiliera per la crescita culturale delle aziende del distretto. Ma lei forse fa riferimento al fatto che io sono stato 25 anni fa il direttore di Manzano, quindi il direttore della filiale della Comet di Manzano, quindi evidentemente conosco il distretto della Sedia, diciamo, meglio che altri distretti del Triveneto. Effettivamente una volta era molto di più così, no? Quindi c'erano tutti
erano tutti legati e c'erano delle aziende, era un processo deverticalizzato, per cui c'erano moltissime aziende che producevano piccole parti della sedia, oppure che verniciavano, oppure che inscatolavano e consegnavano. Quindi veramente era molto più interconnesso. Poi un po' con la crisi che c'è stata, la prima crisi nel 2000, un po' con diciamo questa globalizzazione, chiaramente le cose sono cambiate. Il fatto che ritorni a essere importante la vicinanza, a mio parere, è una cosa positiva. Monestier, Legno, Arredo, Casa e gli altri 5 distretti? Beh, non se la passano male, non so da quale vogliamo cominciare, ma insomma a guardare i numeri la meccanica fa delle buone prove di mercato, anche se spesso, come dire, l'attività di Fincantieri è talmente importante che basta varare una nave per schizzare. Sì, insomma, per far cambiare tutto l'andamento del settore. Non è di questo che stiamo parlando, ma devo dire che dopo tanti anni avere un cantiere a Monfalcone e a Trieste ha avuto dei riverberi positivi, perfino in provincia di Pordenone, che è il territorio più lontano, che vuol dire che le filiere non devono essere per forza così tanto di prossimità, cioè è l'intelligenza che le rende prossime, non il numero dei chilometri. Gli elettrodomestici? Gli elettrodomestici cominciano un po' a preoccuparmi, perché sapere che ci sono gli ordini ma che bisogna fermare la produzione perché mancano le materie prime è oggettivamente un bel problema per il nostro territorio. È già capitato a Electrolux, probabilmente ricapiterà anche ad altre aziende. Siamo in un momento in cui tutti vorrebbero lavorare per riprendere a correre e invece per ragioni mondiali che non dipendono dalla nostra volontà ci sono alcuni stop che forse non desideriamo, ma resto fiducioso sul fatto che anche con le attività che recentemente Confindustria ha messo in piedi anche a livello nazionale questi blocchi si possano sciogliere. Però devo dire, per concludere il ragionamento, questo ci sta spiegando anche quanto forte sia la nostra dipendenza da mercati di produzione come quello cinese, che ci possono tagliare le gambe in qualunque momento semplicemente bloccando l'invio di alcuni container, e questo riporta per l'Italia, che è manifatturiero, qualche ragionamento sul riportare attività dentro il nostro paese che sono strategiche per far andare avanti l'industria manifatturiera. C'è poi un distretto che ha subito la crisi, è riuscita a cavalcare poi la fase della ripresa e sta performando in maniera molto migliore rispetto addirittura al 2019. È quello del prosciutto di San Daniele. Abbiamo sentito il direttore Mario Cicchetti, ascoltiamolo. Mario Cicchetti è il direttore del Consorzio di tutela del prosciutto di San Daniele, un distretto industriale, quello del prosciutto friulano, che è riuscito a trasformare una situazione di crisi in un'opportunità di crescita. Nel terzo trimestre del 2020 le esportazioni di prosciutti friulani nel mondo sono aumentate del 7% rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente. Qual è stato il segreto? Crediamo che il punto di forza del prosciutto di San Daniele sia sempre lo stesso, quello di offrire un prodotto di altissima qualità con un brand noto e ben distribuito, diciamo così, non solo in Italia ma anche nei più importanti mercati esteri. Questo aumento delle vendite raffrontato sul trimestre 2019 è sicuramente legato al rimbalzo tecnico che c'è stato sicuramente dopo l'estate, in un momento in cui è sembrato che la crisi pandemica da Covid si fosse, diciamo così, alleggerita. Cicchetti, e le prospettive per il 2021? 2021, finché non ci saranno novità rilevanti dal punto di vista delle campagne vaccinali, purtroppo ci vedranno con un déjà vu, quindi con quello che è successo nell'autunno-inverno del 2020 e il 2021. Diciamo che il settore alimentare è uno dei settori che tiene di più, soffriamo pesantemente tutti della chiusura del canale Horeca, quindi quello della ristorazione, dei locali, dei bar. Quali sono le azioni messe in essere all'interno del distretto per far fronte a queste incertezze del 2021? Nessuna ricetta magica, noi siamo un distretto abbastanza, diciamo così, circoscritto e anche abbastanza di dimensioni medio-grandi, quindi abbiamo cercato sia nel 2020 che anche nel primo semestre del 2021 di
aiutare le aziende con azioni di co-marketing sulla vendita. C'è un mix tra una forte azione di sostegno ai produttori sulle vendite concreta, sulle promozioni, e una comunicazione abbastanza su larga scala utilizzando principalmente i canali social. Questo sia in Italia che all'estero. Simonato, Cicchetti dice nessuna ricetta, ovviamente parlando di prosciutti non poteva che utilizzare questo termine, però dà due indicazioni, anzi dà una indicazione precisa. Qualità marchio, che significa qualità riconoscibile. È la strategia, la ricetta vincente solo per il prosciutto? Quanto è esportabile negli altri distretti della nostra regione? Beh, io ritengo di sì, che la qualità del marchio paga sempre, anche perché non dimentichiamoci, noi non necessariamente dobbiamo fare produzioni di massa, noi dobbiamo fare produzioni di qualità, quindi assolutamente ampliare anche il margine per prodotto significa passare attraverso una valorizzazione del marchio e passare attraverso poi un aumento della qualità. Questo è un po' il nostro tema. Mi permetta di fare un passaggio, non ho commentato prima, ma mi sembra una cosa interessantissima che ha detto il direttore, quello della liquidità che è sui conti in questo momento, perché chiaramente ce n'è tanta, e quindi sulla spesa. I consumi nel momento in cui riprenderanno, oggi un po' siamo tutti chiusi in casa, quindi anche i consumi sono un po' ridotti. Ecco, quando i consumi riprenderanno, mettendo in circolo la liquidità che c'è sui conti, è chiaro che ci sarà una ripresa. E voglio aggiungere che secondo me sarà importante anche che i clienti imprese, i clienti aziende che hanno la liquidità in questo momento sul conto, che magari sono in attesa di capire come si sta evolvendo un po' la situazione, anche loro investano approfittando di tutte quelle che sono le misure attuali, per esempio la transizione 4.0 oppure quella grande transizione sostenibile che è ESG, che poi è sostenuta dal Recovery Plan. C'è un punto che avevamo accennato prima, Monestier, è la grande spada di Damocle dell'incertezza. Nessuno sa se e quando ripartiremo o, mi consenta Simonato, rimbalzeremo, perché abbiamo già avuto un primo rimbalzo alla fine della scorsa estate. Incertezza. Allora rispondo sull'incertezza e poi vorrei dire una cosa sul prosciutto di San Daniele, ma la recuperiamo dopo. Potrei rispondere, secondo me, nell'unica maniera possibile. Bisogna dire a chi ci sta guardando che l'unico sistema per venirne fuori è farsi vaccinare. Farsi vaccinare presto, tutti, bene, in modo da avere un grado di immunizzazione sempre più ampio. Questo ci consentirà di tornare a uscire, a rientrare nei negozi, nei bar e tornare ad acquistare prodotti di largo consumo, prodotti dalle nostre aziende. Non c'è un'alternativa. La fiducia è fatta di tante cose e in questo momento è fatta prevalentemente dalla nostra socialità. Io capisco che le banche non vedano l'ora di far circolare il denaro, però prima è necessario che circoli un po' di fiducia e noi possiamo raccontare a chi ci sta guardando tutto, compreso che avremo il rimbalzo, che le cose andranno meglio, ma credo che le persone ci crederanno molto di più quando vedranno che gli ospedali non sono così pieni, le terapie intensive saranno meno affollate e soprattutto, questa è la cosa più importante, la gente smetterà di morire con questa dimensione, con l'entità che ha questo fenomeno. Quindi colgo l'occasione di una trasmissione che parla di economia per rilanciare una questione sanitaria. Bisogna vaccinarsi, che ci crediate o no, quella è l'unica risposta. Posso dire una cosa sul prosciutto di San Daniele? Che Cicchetti non lo ha detto ed è una prova di modestia da parte sua. In realtà il consorzio di San Daniele, che uno pensa, boh, cosa fanno? Producono il prosciutto, cosa c'è di più tradizionale? Sta attraversando una fase di transizione e di evoluzione molto importante, hanno rifatto il disciplinare, stanno cercando in qualche modo di essere competitivi e moderni anche qua sui processi di filiera, cioè prima di arrivare al prosciutto c'è tutta una parte che riguarda la selezione e la produzione delle cosce e il San Daniele è un'eccellenza non solo come prodotto finito ma anche come capacità manageriale di gestire la parte che sta prima, cioè quella che parte dal suino e che arriva poi lentamente fino ai processi di stagionatura. Lui non l'ha detto, ma siccome è una cosa che va ad onore del Friuli mi faceva piacere ricordarla. Questa innovazione ci consente anche di salutare il direttore Simonato, fare a Simonato le congratulazioni perché fra pochi giorni, il 12 di aprile, lascerà l'incarico di direttore
del Nord-Est per Intesa San Paolo e assumerà una responsabilità proprio nel settore dell'agroalimentare, perché diventerà il direttore dell'agrobusiness di tutto il gruppo Intesa San Paolo. Non pensi però di non essere invitato a dare il suo contributo di analisi e non solo in questo tipo di trasmissione? Condivide l'analisi che ha fatto il direttore Monestier sulla capacità del prosciutto di San Daniele di innovare e far percepire al consumatore questo salto di qualità nella produzione e nel prodotto? Allora, innanzitutto condivido quello che ha detto prima il direttore Monestier sul discorso dei vaccini e chiaramente dell'attesa che potremmo riuscire una volta che avremo superato questo periodo bruttissimo, quindi ha fatto benissimo a ricordarlo e mi associo assolutamente a quello che stava dicendo. E devo dire che sì, lo condivido il prosciutto di San Daniele, è un'eccellenza del nostro territorio. Mario Cicchetti è bravissimo anche nell'indirizzare il consorzio, e devo dire che tutto quello che è stato detto, guardi, lo sottoscrivo, perché anche tutto il procedutivo, la valorizzazione, insomma, e poi è un prodotto veramente buono. Quindi credo che, come sempre, come tutti i prodotti agroalimentari in questo momento, insomma, può vivere delle problematiche che sono connesse al Covid, però è un elemento di valorizzazione anche proprio il discorso del marchio e della provenienza. Grazie a Simonato, congratulazioni di nuovo, grazie al direttore Monestier. Congratulazioni Simonato, ci mancherà un pochino in questo ruolo, ma buon vento per quello nuovo. Soprattutto per il Paese. Grazie. Con i distretti sicuramente pronti, come hanno fatto nel 2020, a cogliere non solo il rimbalzo ma la vera e propria ripartenza. Di nuovo congratulazioni a Simonato e alla prossima puntata di Economai FVG. Questo programma è stato offerto da Micra.